C'era una volta un teatro magico, dove ogni spettacolo era atteso con grande trepidazione. La gente arrivava a bordo di carrozze trainate da cavalli, vestita a festa per l'occasione. I cavalli lasciavano dietro di sé qualcosa di inaspettato, tanta merda lungo le strade. Più carrozze arrivavano, più merda si accumulava fuori dal teatro. Gli attori, scrutando dalle finestre, capivano che sarebbe stata una serata di grande successo. La merda, in questo mondo strano e fantastico, era diventata il simbolo di un pubblico numeroso. E così nacque l'usanza di augurarsi tanta merda prima di ogni rappresentazione. Questo strano augurio divenne una tradizione amata da tutti i teatranti. Anche oggi, nonostante i cavalli non portino più gli spettatori, l'augurio è rimasto. Dire tanta merda è un modo speciale per augurare il successo e la fortuna. È un segreto che solo chi ama il teatro può capire fino in fondo. Ogni volta che si sente dire tanta merda, si sorride, pensando a questo antico rito. Ed è così che, anche nelle storie più strane, si nasconde un po' di magia. Perché, come in tutte le favole, le cose inaspettate portano spesso fortuna. E così, chiunque salga sul palcoscenico, non desidera altro che tanta merda.